Fra le tue pietre e le tue nebbie faccio villeggiatura, mi riposo in piazza del Duomo. Invece di stelle, ogni sera si accendono parole. Nulla riposa nella vita come la vita. Umberto Saba. Ciao amici, benvenuti sul canale. Ho aperto questo video con una poesia, una piccola poesia del mio autore preferito, che è Umberto Saba. Questo è il canzoniere. L'ho acquistato a Trieste, questo libro, quando andai a visitare il luogo di nascita dello stesso poeta triestino, perché lo amo molto, e poi andai anche in una biblioteca, nella biblioteca dove lavorò, e acquistai altri libri. Ci spesi una fortuna, insomma, anche perché solo lì si potevano acquistare determinati libri. E perché ho aperto con Umberto Saba? Per raccontarvi una cosa che mi ha colpito di questa poesia. Lui ha descritto Milano effettivamente fatta di parole, addirittura lui dice: vado in villeggiatura in piazza Duomo. Ecco, questo scenario mi ha aperto un ricordo che ho, molto particolare. Era un bel periodo della mia vita in cui suonavo veramente tantissimo, suonavo tutti i venerdì senz'altro, ma anche i sabati e anche le domeniche. Infatti ero quasi indistruttibile, perché nonostante il lavoro canonico che mi portava ad alzarmi alle 6 del mattino, e anche prima a volte, e per rincasare poi oltre le 7 di sera, ecco, riuscivo ad avere la forza di uscire subito dopo, farmi una doccia al volo, uscire e andare a suonare. Mi ricordo un locale particolare dove veramente quasi tutti i venerdì ero lì a spettacolare, e si tratta del Rosso Borsieri. Insomma, i milanesi forse qualcuno saprà dov'era, perché dico dov'era perché adesso non c'è più. Il Rosso Borsieri è in via Borsieri, Milano, dove adesso c'è la City, dove ci sono quei grattacieli orripilanti che hanno rovinato tutta la vecchia Milano. E in questo locale andavo veramente tutti i venerdì. Mi era capitato di suonare anche con personaggi di spicco, ho accompagnato anche qualche cabarettista che poi me lo sono visto a Zelig. Ho fatto un piccolo tour con una comica, con un comico donna, una comica che si chiama Katia Morales, con la quale appunto ho fatto tantissimi spettacoli, e anche lei è andata a Zelig. E insomma, ho suonato con tantissime persone, ma comunque indipendentemente dalle persone con le quali ho suonato, quella era la mia tappa fissa. Andavo sempre da Roberto, e che mi ha fatto praticamente assaggiare tutte le prelibatezze alcoliche che erano nel suo locale, tanto che adesso sono quasi astemio, non bevo più, perché in quel periodo bevevo parecchio. E mi ricordo specificatamente una sera, allora io andai a suonare come tutti i venerdì, e rientrai, insomma, che era quasi l'alba, perché erano le 3:30, perché poi lo spettacolo iniziava alle 10, 10:30, anche alle 11, finiva verso l'1. Poi si stava lì a scambiare due chiacchiere o con i colleghi artisti o con le persone o con Roberto stesso, e fino alle 2, 2:30 non si usciva da lì. E mi ricordo che, insomma, in una delle tante occasioni, Roberto mi fece mischiare del buon prosecco con un super alcolico che adesso non ricordo, e mi ricordo appunto di essermi fermato in prossimità del Castello Sforzesco, dove c'è la fontana, a vomitare come un ossesso, perché veramente avevo fatto un miscuglio terrificante. E quella sera mi servì anche perché poi da lì mi vennero in mente le notti di Milano, quelle che si passavano, perché adesso più che delinquenza non c'è in giro, almeno parlo per esperienza, le esperienze di questi ultimi mesi, di questi ultimi anni. Però prima c'era meno delinquenza e più gente allegra in giro, e anche gente un po' forsennata come il sottoscritto. Sta di fatto che mi fermai a vomitare in piazza Castello dentro la fontana, e poi mi ritirai a casa e insomma stetti male tutta notte.
Però ecco, quell'occasione mi servì per pensare alle notti di Milano, che erano fatte veramente, e sono ancora adesso, con qualche variazione sul tema, fatte veramente di tantissime cose, perché Milano è molto grande, quindi ovviamente ci sono situazioni centrali dove si vedono magari i belli imbusti con le signore in lungo che fanno finta che insomma debbano essere sul pezzo fino all'ultimo e quindi mantenere il loro rigore, oppure magari mascherano sapientemente il loro essere brilli, come insomma spesso può capitare. Poi ci sono le periferie appena fuori dalla cerchia dei Navigli, quindi le periferie semicentrali, dove ci sono i giovani, no? Il Naviglio, la Movida, eccetera eccetera, e poi ci sono le estreme periferie, quindi quelle più degradate, dove veramente gira di tutto, droga, delinquenza e quant'altro. E quindi Milano è fatta come un cerchio, e come le circonvallazioni della città stessa, ogni cerchio ha una vita a sé. Ecco, e quindi io ho cercato con questa canzone che adesso vi presento, che si intitola appunto Notti, di descrivere tutti questi cerchi, no? Quello centrale più quelli diciamo così più esterni, fino ad arrivare al disagio forse comune di tutte le città d'Italia. Io parlo di Milano perché sono milanese, ma può essere Roma, può essere Napoli, può essere Firenze, può essere qualsiasi città. Effettivamente io amo anche moltissimo Roma, e quando andai a Roma notai insomma che anche lì più o meno le cose erano molto simili, d'altronde si dice tutto il mondo è paese. Però ecco, questa sbronza che mi diede insomma mi diede anche la possibilità di scrivere una canzone, quindi quel brutto finale che ebbi, ecco, fu invece un aiuto per scrivere questa canzone. Va bene, piccolo video, curiosità. Io piano piano con questi contenuti cerco di raccontarmi, perché l'ho detto in un precedente contenuto, spesso mi viene detto le tue canzoni ormai le conosco, però vorrei sapere un po' più di te. Ora, a me non piace fare lo spogliarello di me stesso, però, anche perché non è così interessante, però ecco, magari qualche curiosità ogni tanto ve la lancio. Va bene, se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un like, a condividerlo, a iscrivervi al canale, perché per me è importantissimo. Per voi non costa niente, basta fare così, clic, per me invece è importante, mi dareste una grande mano. E al prossimo contenuto. E adesso Notti. Tuoni di continue lontani, lampi, becchi gialli e silenti, lunghe notti piene di birra e contro bacio, un preludio all'amore, letti freddi e pronti al calore, prede conquistate nel buio dei bar, stanco il ronzio dentro il frigo, notti in casa, notti nere di cenere, di nostalgie, notti a rischio, notti di sparatorie, sirene e follie, notti svegli nell'ovale dell'ombra, la tua leggiadria, notti in grembo, 9 mesi di notti di attese e magie, ciechi, maledetti poeti, chiusi dentro stanze segreti, tango col vestito più sexy che c'è, ombre si rincorrono lunghe, larghe, che trasformano i volti, stanze prese ad ore l'amore
nostalgie, notti a rischio, notti di sparatorie, sirene e follie, notti svegli nell'ovale dell'ombra la tua leggiadria, notti in grembo, 9 mesi di notti di attese e magie, tuoni di continuo e lontani, lampi, becchi gialli e silenzi.